prima di ridurti qui a stare a un cantone di Piazza Carbone, dove di fronte al casotto delle vastasate, dove per 5 centesimi a testa conti la storia dei paladini alle serve di passo, ai caporali in franchigia, prima di ridurti qui a stare a un cantone di Piazza Carbone, di fronte al casotto delle vastasate, dove per 5 centesimi a testa... Il silenzio è meraviglioso! A quel tempo grandi fiumi scorrevano per grandi foresta. Sulla terra il silenzio era meraviglioso. Le stagioni non usavano ancora mischiarsi, ma ciascuna aveva per stemma un colore e un animale diverso. La primavera una lodola celeste, l'estate un toro di bronzo infuocato, l'autunno una tortora grigia. L'inverno un lupo di pelo nero che raspa dietro la porta. Il silenzio è meraviglioso. Erano 4 le stagioni, ma le prime duravano un lampo, mentre l'inverno sembrava non finire mai, famelico, lamentoso, come ciechi che avanzano in fila, l'uno appeso ai panni dell'altro, e sul fango delle piazze impiccati si dondolavano al vento. Giorni senza pietà che gelavano l'acqua nei pozzi e aggranchivano nei guanti di ferro le dita, ma non il cuore nel petto dei giovani cavalieri. Hai trascritto? Milone, principe di Taranto, amò Fenisia per sola fama. Si diceva di Fenisia che era orfana del re di Albania, e venne da oltremare il mercante sinodiano, e al cospetto di Milone sciorinava le sue mercanzie. Afferma di averne venduto uguali alla principessa, si vanta d'averla sorpresa nuda nello spiraglio fra 2 battenti mentre indossava per prova una camicia di Smirne. Racconta che un soffio di vento aveva socchiuso d'un poco l'uscio, sicché si travedesse per avventura uno specchio e in esso un corpicciolo di tanta pulita e timida grazia da sentire lui vecchio per tutte le vene un fulmine di violenta felicità. Prima di ridursi qui a stare a un cantone di Piazza Carbone. Così parlò sinodiano, e fu per l'ultima volta, poiché Milone, avendo scelto nel suo pensiero la Vergine per irrevocabile sposa e volendola vendicare di quegli sguardi e parole, ordinò si mozzasse la lingua allo spione e si cavassero gli occhi. Quindi con una mancia di denari d'oro lo rimise sulla sua nave. E però lui non poteva dormire, sempre con quell'abbaglio di carni fresche davanti. Né le parole del mercante cessavano di tuonargli dentro le orecchie, di rosicchiargli la mente. Invano si levava all'alba ogni giorno per chiedere alle fatiche della caccia qualche torpore di sasso che lo abbattesse, smemorato in mezzo all'erba di un prato. Invano ingiuriava dentro di sé la cara immagine e il nome. Mandò messaggi di nozze ai fratelli di lei. Ne ottenne non anche un diniego, ma una risposta di beffe. Allora armò la flotta e salpò da Brindisi contro Durazzo. Alla guerra! Quanto sangue! E come dilaga per la contrada, dalle sodaglie del sottobosco ai colti fuori le mura, fino a stamparsi in vermigli spruzzi sui merli, le selci, gli stipiti delle città. Giacciono i corpi dei prodi nelle più acrobatiche pose, come quando la tromba d'aria con la sua coda di drago scerpa gli alberi e li sparpaglia attraverso la scortezzata campagna. Non si capisce chi è cristiano, chi no. A tal punto si sono confuse le membra nello spiccarsi dei corpi. Né si capisce chi ha perso, chi ha vinto, quale cornucopia di uccisi,
Vedi più oltre come abbracciati amanti Lamberto di Pavia e Tiberto di Scutari, morti entrambi, ma ancora in piedi, sorretti dall'arco che fanno i due corpi e dal suggello di una lancia che li trafisse entrambi. E salgo, proseguimi! Seguire le peste di Milone, sì, fino a Palazzo, sì, Reale. Quanto sangue! Tutto qua, nel guazzabuglio maccaronico di cui si serve Babele e dove si ritrovano schegge di siciliano, albanese di Piana dei Greci, latino, spagnolo, lingua doc, greco antico del Salento. Tutto qua! Milone già calca alla cerca le mille sale, imbratta i delicati, sì, tanti, e strappa con mani avide i cortinaggi dei letti. Fenisi aspetta in fondo all'ultima stanza da un cuore di serva. Serva! Talune espressione la glossa più plausibile si troverà a piè pagina laddove l'espressione stessa ricorre. Cerva! Ha udito le guardie con gesti precipiti abbandonarla. L'ultima ninciella evadere per un passaggio segreto. Lei no! Lei non fugge. Un languore si sposa, non vuole pensare con odio a chi di tanto desiderio l'ha accolta. Aspetta. E sente in confuso che un destino superbo la sta cercando. Sobbalza nell'intendere un passo guerriero e il pavimento ne trema. Si leva, brandisce il pugnale. Non sa che lo lascerà fra un istante cadere. Sa che fra un istante un signore sudicio di carneficina la prenderà fra le braccia, gemendo, e che lei non potrà, non vorrà negargli il certo della vittoria. Alla sua forza risponderà con un urlo di trionfale dolore. Citazioni di testi venerandi. Marco Polo, Croniche del 300, Brunetto Latini. Ma no, niente affatto, quasi certamente inventate da me e lasciate alla fantasia enigmistica dello spettatore. Quanto sangue sui lini, sulla bianca camicia di Smirne. Altro sangue, altra morte, sangue e morte, sangue e morte. Milone si insignorì al tempo stesso di Durazzo e di Fenisia. Così, dallo sposalizio con questa, fattasi frattanto cristiana, gli nacque al tempo debito un figlio. E sai che nome ci mise? Guerrino! Guerrino! Di membra forti, che già nel modo di serrare i piccoli pugni mostrava un fare d'imperio. Proseguimi. Una croce di sangue, fra pelle e pelle, gli macchiava l'omero destro. Fu un presagio per i due genitori di certissima regalità. E ne discorrevano accanto al fuoco, raccontandosela come in un sogno. Sogno di pochi fiati, poiché due mesi appena dopo il luogo fu messo a sacco da un esercito di epiroti. Sterminata la guarnigione, Milone e Fenisia in catene. L'infante scampò a fatica, in braccio alla nutrice, e con lei corse il mare. In fasce com'era, fu tratto al mercato di Salonico e venduto, schiavo al siniscalco Epidonio, da farne dono alla sterile moglie. Accolto benignamente per prole vicaria, in ragione dell'oscurità del lignaggio e della miserabile sorte, fu ribattezzato il Meschino. Passano 10 anni e poi 10. Guerrino cresce, adolesce, si rinforza di muscoli e ingegno, spicca per singolare bellezza e malinconia. Ha saputo d'essere di padre ignoto.
si lagna della condizione servile, benché da Epidonio gli sia promesso fra breve l'affrancamento. Dunque! Guarda i compagni dell'età sua. Durante i giochi guerreschi ne si capacita che solo lui sia di razza bastarda, che solo lui sia albero senza radice. Si ingelosisce e piange in segreto, udendo ciascuno chiamare a gran voce: padre mio, madre mia. E dunque giura, potendo, di battere terre e mari finché non ritrovi chi ti generò. Venne alla palestra il giovinetto Alessandro. Prestante più d'ogni altro gli parve guerrino. Non conosco costui, Alessandro mormorava, ma deve essere un gran cavaliere, e deliberò di cimentarglisi conto. Ne passò molto che volle farselo amico. Guerrino è tuo schiavo, dammelo in dono o per prezzo. Schiavo, assai meno che figlio. Ma se lo affranchi tu stesso, sarò contento di fartene dono, il che Alessandro promise. Così, come tu mi vedi, io sono solitario nel mondo. È più derelitto di un orfano. Prosegui. Io Marovello, è la vergogna d'essere nessuno, né posso le mie gesta fare lustre nessun sangue, o levare occhi amorosi su donna gentile, o speranza d'esserne corrisposto. Passano gli anni, Guerrino cresce, adolesce, rinforza i muscoli e l'ingegno, spicca per singolare malinconia. Udite, udite, si fanno al davanzale le pulzelle, le spose, un cavallaro che cavallava un cervo, un barbiere che tondeva ad uno scudiero a gota, un pesciendolo che vantava fresco, sollevandolo in aria un suo pesce. Tutti sospendono il gesto e si inchiodano in un'attenzione di pietra. Udite, udite, il patto è che la giostra duri 3 giorni e il vincitore sposi Elisena. E ben fine inizio la prova. La gente guarda, sibila, applaude. Rimase a lungo nella memoria di tutti il duello di Rainulfo con Pinamonte. Quando Rainulfo stramazza e sta a braccia inermi e inerti supino, mentre Pinamonte gli pende sopra e con un urlo, più ululo di fiera che voce d'uomo, si incorona da sé vincitore. Po! Precipitoso, Pinamonte! Non t'avvedi che alle tue spalle una meraviglia succede, che non t'aspetti? Non badi al silenzio, all'attonimento che serra d'improvviso le bocche delle migliaia e ne svia gli occhi ad una cosa che accade dietro di te? Voltati, Pinamonte! Dov'era la porta di Tramontana, sigillata da una traversa di sbarre, irta in cima di cocci e apici di ferro, scavalcandolo d'un balzo solo? Un cavallo immenso e bianco è piombato dentro l'arengo e sprizza dagli zoccoli fuoco. Un cavaliere lo monta che sprona contro di te ed è privo di insegne e ti sfida. Indossa una sopravveste di raso nero, imbraccia uno scudo nero sparso di gocce d'argento che paiono lacrime. Gli balenano gli occhi nella fessura della visiera. È quel baleno l'ultima luce che godi prima di procombere a terra senza più sensi. Così come apparve il cavaliere nero, disparve. Un palafrenge aveva ardito trattenerlo per il morso, si ebbe una piattonata e gridò lasciando la presa. Guarda, rifiorisce,
la rosa sul viso della principessa Elisena. E però sapere chi è, dove trovarlo, l'incredibile vincitore, non solo per festeggiarlo, ma per smentire gli argomenti di Pinamonte. L'imperatore si grattò il capo, chiese un'ora per discorrere coi suoi savi come estrarre il piede dal cappio. Rispose infine che non è lecito dare la palma a chi è stato vinto. Perché semmai quel cavaliere, anche di qua a 10 anni, tornasse a rivendicarla, a lui si sarebbe dovuta serbare, non essendo nel bando prescritto termine alcuno di tempo. Guerrino serve a tavola con occhi bassi e taglia con un trinciante le carni. Elisena chiese a Guerrino: oh, Guerrino, l'hai tu veduto il cavaliere senza nome? L'ho veduto e toccato più che non pensi. E dove l'hai tu veduto? Ah, fossi armato. Ecco, un fracasso alle porte. Ecco, fra 4 giganti, Nubiano, un minuscolo nano, che aveva una pergamena, un sigillo, l'anello reale, e grida: Astrida Dara, manda Nuders Fregia a dichiarare guerra, Astrida Dara, il re di Turchia, il padre di Pinamonte, sorto a vendetta del primogenito offesa. Allora fu guerra. Il Messino si rallegrava, sperando di mostrare la sua forza, e talché Elisena gli disse una volta: per certo tu devi essere turco, tanto lieto mi pari delle nostre disgrazie. O turco o poltrone, e dunque non venirmi davanti agli occhi mai più. Così Guerrino terminò d'improvviso di amarla. Ah, un teatro di spaventi e di meraviglie. Seppure non è un dio fanciullo che gioca con le nuvole, altrettante nel campo le immagini della battaglia. Ogni minuto si sciolgono, ricompongono gruppi di armati e destrieri, creandosene a guisa di mischia amorosa forme strambe, ircocervo, chimera. Un grande cavallo bianco lo porta e ha in fronte una pezza bruna, onde lo chiamo Macchia Bruna. Lo imporco e già squaino la spada per la vendetta suprema. Vedersi raggiato tutto dal sole, che nell'atto del declinare accende i fuochi suoi più superbi. Prima di ridursi qui a stare, nessuno lo poteva tenere. Era un farfarello dai piedi di vento, camminava in aria fra 2 palazzi, mangiava il fuoco, mangiava le spade. Questa vince, questa perde, diceva ai villani Gabbamondo delle 3 carte. Già, non si dovrebbe diventar vecchi. La nave portò Guerrino dove lui volle. Il tempo era d'estate. Guerrino cavalcava adagio, un po' per prudenza, stante gli incomodi del terreno, un po'
per una delizia pigra dell'animo. Alto era il silenzio all'intorno e tale da venirgliene un oblio di qualunque strepito e sozzura di guerra. Andava dunque Guerrino per il bosco sentendolo immune d'ogni pedata d'uomo, bensì popoloso di presenze invisibili. Un fruscio ne sorgeva, e poi un altro, e poi un altro. Come un fruscio che un orecchio bambino può intendere accostandosi ad un alveare. Là dove indugiò macchia bruna mi piacque smontare e muovermi a piedi dove fitto era il verde e più in vista le piante di frutti. Ne colse, ne gustò e in un baleno eccolo sonnacchioso abbandonarsi sul suolo col braccio destro richiuso ad arco sugli occhi. Così un tempo smemorato trascorse finché un tocco sfiorò Guerrino, balzò in piedi col cuore in allarme traendo già due dita di spada. Nessuno alla vista gli apparve o appena volante fra gli alberi l'ombra di un'ombra. Un immobile silenzio seguì. La selva tutta s'era impietrita in una stupefazione. Perfino il correre del rivo s'era sospeso in attesa. L'ombra tornò, si fece visibile e grossa. Era una scimmia. Guerrino gli mosse incontro, ne ebbe fatto due passi che essa gli si mutò ed improvviso di scimmia divenne falcone, quindi gazza, pappagallo, scoiattolo, quindi peloso villano, per palesarsi alla fine vestito d'una zimarra di saia e in atto di confessore. Il vecchio cabalista Eudocio, così caro all'animo suo, Guerrino possedeva un cuore innocente, di infinita destrezza animale, di intrepidi sensi, dotto in scienze umane e divine. Egli rifuggiva però da ogni sospetto e facilmente cedeva alle più ingenue lusinghe del sangue. Così corse verso le braccia del mago. Un ululo ti raccapriccio e tira, una ferina voce di disinganno che gli echi della selva moltiplicarono. Mentre le braccia gli ritornavano vuote al petto, in una colonna di zolfo e fumo la sembianza di Eudocio si dissolveva. Un diabolico inganno dunque! Guerrino fortificò mente e cuore alla guerra che s'annunziava. Qualcuno, una forza delle tenebre è allerta per impedirmi di andare. D'ora innanzi sarò vigile e ardito all'impresa. Il secondo incontro fu col gigante Macabeus, mostro energico immane, intoccabile sostanza.
durò poco. Poi un cristiano d'Armenia, un messere Brandisio francese. Ma appena ebbe il meschino detto della scimmia parlante e della falsa visione di Eudocio, messer Brandisio gli diede sulla voce. Un demone abita quest'aria, che ha virtù di cangiarsi in qualsivoglia forma d'uomo, animale, pianta. Tuttavia si duole, potendo essere mille, di non essere nessuno. Così ora lo vedi farsi lumaca, ora corolla di fiore, ora scorza d'olivo, ora florido giovinetto, plurimo e solo, senza mai requie, seppure non abbia a cessare l'incantesimo che lo costringe. Quale incantesimo? Costui fu già un signore innamorato di sé quanto può essere un uomo, e davanti a ogni specchio io gridava io ripeteva infinite volte, inebriato di rimirarsi e di essere unico, e mandava a morte chiunque gli sembrava che un poco gli somigliasse, seppellendolo vivo con la sua testa di fuori, o empiendogli nelle stanze la bocca, le narici, le orecchie di sterco equino, o stringendogli la fronte con un nervo di bue fino a scoppiargli gli occhi dal guscio. Ora costui incontrò una fonte affatata, dove comincia a rimirarsi, dimenticando di bere, nell'estasi di sé. È sorto un moto di vento, e rimescolatasi l'acqua, vede tornargli sconciate le postille del viso, del che stoltamente furioso si vendica lapidando le ninfe e lordandole, se non che nel partire, avendo colto e gustato una bacca dell'altro che ivi allargava i suoi rami, cessa subito d'essere sé ed acquista potere d'essere tutti tranne che se, a somiglianza di quel versipelle ramarro che chiamano camaleonte. Dio ne scampi, pure io so di chi, piuttosto d'essere sé solamente a metà, amerebbe non esser nessuno. Quindi una creatura apparve saltando fra i rovi con l'agilità di una bestia. Non vogliamo il tuo male, ma solo conoscerti. San Michele del pericolo, m'abbandoni se sto dicendo menzogna. Allora l'uomo uscì dalle foglie e gli venne incontro timidamente. Mai guerrino aveva conosciuto essere più velloso e di pelle più pallida. Quasi non aveva lacerto dove non le scessero aculidi, ispidi e neri, sotto i quali tuttavia la carne si mostrava di una bianchezza antica, da far pensare che non avesse goduto sole da molte stagioni. La voce, quando le mise sono stridole e cicolante, come una callucola ruggita. Chi siete? Quale Dio è il vostro? Non può essere che il mio, l'unico, il verace. Dopoiché invocaste il nome dell'angelo benedetto, e però se giudico il viso, due mi sembrate cristiani, il terzo più saraceno che nostro. È cristiano anche lui, cristiano d'Armenia, e nel nome di Dio ti prega, e anch'io ti prego, di assisterci in questo luogo strano e condurci nella tua caverna al riparo da fiere e da incanti. Perdonatemi se ho avuto paura di voi. Da molti anni io non parlo se non con fantasime. Questa selva è contraffatta, dove son venuto volentieri a patire per i miei tremendi peccati, deliberato a starci il tempo che mi parrà sufficiente a lavarmene. Suo padre
fu un mercante ricchissimo. Avvenne che, per false accuse di felonia, lo spogliarono presto di tutto e lo mandarono esule in Cappadocia. E insieme a lui il bambino crebbe riottoso, superbo e impaziente d'autorità. Persino Dio, tremo a confessarlo, rifiutai di servire. Mia madre era morta con mia somma afflizione, sicché mio padre, potente ancora e gioviale apparenza, si mise in casa per sposa, contro il mio grado, una venente circassa che non aveva più dei miei anni. Vedermi e ardere per costei fu tutt'uno. Abbracciami, tua sorella. E in assenza del padre, che era fiero cacciatore e volentieri per un cervo barattava il caldo del letto, nera ogni ora negli occhi, oh, con sempre nuovi cavilli, e un giorno non ressi e la presi. Il commercio durò qualche tempo e tanto si inveterò da farci smettere le ordinarie cautele. Così un meriggio, che affocati dalla calura e dal comune prurito, ci eravamo chiusi in un camerino, mio padre si sorprese, stretti d'amore, e ruggendo e piangendo ci fu addosso con la spada. Per quante terre vagai dopo e con quali pensieri, perché io amavo mio padre, mai avrei voluto farmene traditore e carnefice. Abbraccio la tua sventura. Essendo tu più sventurato di me, che mi pareva impossibile cosa, tu ora insegnami come uscire da queste forche e la via che conduce sino agli alberi del sole, dove è detto chi abbia notizie della mia generazione. Aspramente giungerai fuori da questo bosco. La strada non mi spaventa e nemmeno gli incontri, ma dimmi, conosci qualcuno di cui io debba fidarmi o stare in sospetto? Due, venà! Uno savio e Dio, che il presto Giovanni, l'altro empio e reo, che è il veglio della montagna. Confida nel savio e temi il malvagio. E qui cadde a terra, preso da un convulso delle membra che pareva mal caduco. Vorrei sbagliarmi? Cosa fa? Ma credo che ogni giorno di più dubita di non esistere. Di essere un'armatura piena di vento. Come se noi fossimo più ventro i nostri gusci di carni, trugiando di fegatag nell'aria, convogliando parole a tocchi, come una giara troppo piena. E cammina, cammina! La foresta non finiva mai! Siamo nel luogo delle pietre bianche. Ah, un'arena polverosa sorge dall'oriente, se ne sfa pallido il cielo, e da ponente altro turbine sfira, ma già tra l'una e l'altra avanguardia di cavalieri correnti il terreno si assottiglia. Manca poco che giungano all'urto. Risuona la casa di genti, per la corte si sparpagliano squadre di spaventate galline. Solo il meschino, immoto, sopra la soglia, grande d'animo e di corpo, rimane a guardia del focolare innocente. Sono Guerrino, cavaliere di Costantinopoli. Chi altro volesse sapere di me e della mia schiatta, lo domandi alla punta della mia spada. Se dopo tanti annunci di morte vi vedo d'improvviso qui, spagifici, intrattenervi, è segno che i vostri padroni hanno senno e non vogliono pagarsi la vittoria col sangue dei popoli. E io allora voglio farmi giudice di questa singolare canzone. Sangue, scorre il sangue sui gli spigliari, sui cavalli.
cittadino! Vasito! Ciascuno dalla sua parte! A orrore! Lacrime! Sventura! A tutti sembra un segno sicuro che non si debba più procedere oltre! Noi veniamo di imponente e andiamo solo cercando l'avventura che Dio ci darà! Cosa ciò avvenne? In che modo? Incontro domani o domani l'altro? Lo conta! Guerrino viaggiare di notte, purché ci fosse un poco di chiaro di luna, si incamminava, lasciando alla prudenza del destriero le briglie, e fra sonno e veglia seguiva docilmente le vicende dell'ambio. Qualunque cordoglio di vento dentro il cavo dei tronchi, o gemito di uccello, o o striscio fra liana e liana di bestia che paventasse o preparasse un assalto. Qualunque rumore pareva diventargli domestico e caro, un cenno d'intesa o sesamo che meno si capiva più gli pioveva nei sensi la somiglianza di un'estasi. Passai il regno del re Pacifero, venni ai piedi del monte Nibes, dove gli abitanti hanno piedi al rovescio. Conobbi uomini che hanno testa e bocca di cane e sono detti cinamoli, altri che non hanno capo ma hanno molti occhi dietro le spalle. Altri che appena nati i loro capelli diventano bianchi e canuti e in loro vecchiezza anneriscono. Senza spogliarsi, per troppa stanchezza con addosso le gravi armi si addormentò e il suo sogno fu di freschi colori. Gli pareva di andare lungo un corso d'acque chiare, la barca fluiva da sola col passo stesso del fiume, s'accogliando nei gai meandri senza aiuto di remo o timone. Guerrino fluiva con essa, accanto il viso sacro del genitore e il grande seno della madre ignota. Era tornata orora a destargli sulle labbra un antico sapore e desiderio di latte. Levò nel sonno le braccia, le strinse attorno a niente, appagandosi.
aprì gli occhi. Una creatura incombeva su lui, di specie mai vista, testa e ali d'aquila, su membra di leone. Seppure non ne ho mai visti, né sono certo che ve ne siano al mondo, chiudo gli occhi, se mai fosse solo una figura postuma del mio sogno. Ma in quella provò nelle carni del petto un morso di becco feroce. Fu Macchia Bruna a salvare il padrone. Cominciò allora la zuffa più singolare che sia si mai vista. Una zuffa triforme con viluppo di penne, braccia, zoccoli e zampe. E ogni volta il grifone si liberava e tornava dall'alto a colpire. Quindi io mi fece saltare la testa dal capo e lo stesi morto. Non si dovrebbe diventare vecchi. Mi strozzò le mani l'una con l'altra. Sono due ghiacci. Erano bestie calde. Sollevavano il fuscello, l'incudine. Carezzavano, facevano male. Il cielo era di nuvole, ma il sole ne restava immune, sospeso sul filo dell'orizzonte come un bisante d'oro. Annaspano ora, imbrogliano i fili, i pupi cascano da tutte le parti. Così fu notte, e fu notte di dolore. Limacciose ombre ad ogni istante sorgevano a gemere fra le canne del fiume, sicché io e il meschino credevo avere mille persecutori alle reni, e ciascun tocco che mi sfiorava era un braccio che mi pigliava. Guerrino! Guerrino? Eccomi. Hai un dolore nel petto. Eccomi. Ancora una volta girovago per selve antiche e disagevoli transiti, e mi pare di combattere sempre con la stessa fantasima. Un tempo a un mio semplice bisbiglio Macchia Bruna anni trendo accorreva, ora si è fatto sordo. Una sera o l'altra cadrà, io stesso non sto più così saldo in sella. Una manciata di foglie gialle scosse dal trapestio si staccano dal ramo, si sparpagliano sulla tua spalla. Allora un groppo comincia ad annodartisi in gola, una lacrima ti scorre lungo la guancia, si fa strada sotto la cuffia di ferro. Che mi succede? Che tradimento è questo? Ieri era un giorno ancora perfetto, il sangue mi girava dentro con la facilità della musica, il sonno, la fame, la sete mi nascevano come nascono i desideri di un dio, con la certezza di soddisfarsi e poi rinascere. Poi ecco un nuovo mattino, nulla pare mutato, ma goccia a goccia un fiume nero mi invade. Non mi vengono più che parole. I pupi cascano da tutte le parti. Ora
La voce che era tromba, flauto, tamburo, suona unica per tutti i pupi, cristiani e mamalucchi, vassalli e re di corona. Il gemito dell'amante, il gemito del moribondo, un uguale tosse li recita. Le cose cominciano lentamente a svelarsi. No, al centro della scena, alta quanto un tronco, un altare, una catasta di cortecce e frasche di cui non si scorge l'autore, né si può credere sia stato il vento o altro accidente della natura. L'uccello aveva la grandezza di un'aquila, ma dalla testa sopra le tempie gli uscivano due creste, penne attorno al collo gli splendevano, simili a quelle del pavone. Dalle spalle alla coda il colore era purpureo. Si posò dunque sulla catasta, qui deposta una suprema fascina che finora a mo' di preda aveva stretto nel becco, s'appollaiò sul colmo del mucchio e guardava fisso nel sole aspettando. Un brulichio di lampi s'accese, simile a una miccia che si propaga lungo un tramite di minuscole esche ustorie. Scoprì occhi tristi, lacrimosi, umani, ali lorde, un collo grezzoso, i segni di un infinito disfacimento. L'incendio avvampò, l'uccello ne fu subito cinto, incoronato. Terribile! È bello come guerrino allora, raggiato tutto dal sole, che nell'atto del declinare accendeva i fuochi suoi più superbi. Dai rimasugli vide sortire un vermicello giallogno e in un momento allungarsi, crescere quanto un pulcino, compiersi nel tempo d'un'ora in grande, luminoso uccello, in tutto uguale al defunto, se non che l'aspetto era ora di mirabile gioventù. La felice aprì l'ali, battendo in sul principio l'aria a tentoni, come un cieco interroga il suolo col piede. Quindi sempre più certa, finché si levò e fra le nuvole sparì. Non si dovrebbe diventare vecchi. Basta così. Giù il sipario! Non me la sento stasera, si chiude. Rimborso il biglietto! Lasciamo Guerrino per un po' a sbrogliarsela con le tenebre sul ciglione! Gli farà bene. Questa notte d'ulivi di Sicilia. Sicilia santa, Sicilia carogna, Sicilia Giuda, Sicilia Cristo, battuta, sputata, inchiodata, palme e piedi a un muro. Isola Leonessa, isola Iena, rosa di carne d'oro, 70 volte lebrosa. No! Non verrà!
Guerrino a salvarla con la sua spada di latta a cavallo di macchia bruna. Nessun angelo trombettiere! E nel mezzogiorno del giudizio, Guerrin meschino, suonerà per la vostra Pasqua. Poveri paladini in borghese, poveri cadaveri eroi, di cui non oso pronunziare il nome! La candela cade di mano al Guerrino! Si spegne! Un dubbio insidioso cresce nella mia mente. Se il fine occulto del mio cercare fosse di non trovare, io ho sempre tenuto per fermo che la vista fosse virtù e la visione peccato. Eppure dovrebbe esserti manifesto ormai che la vita è una tresca di deliri e di enimmi. Tu hai certo visto viaggiando per i deserti le postille incise sui obelischi incisi, hai udito i rimbombaggi di Dalele. Supponi che dicessero il vero? Sono cifre a me straniere. Ignoro che cosa vogliono dire. Ogni cosa è serra, cifra straniera, linguaggio di Babele. O forse tu credi al paragone più agevole il sentimento dell'uomo? Più aperti i suoi atti, i suoi desideri? Non t'accorgi quanto è oscuro ogni giudizio, quanto incerto ogni cuore? Per difficile che sia, il quaderno dell'universo, io una cosa sola ho per certa: che tu sei malapestato e distruggitore di gioventù. Anch'io ho tinto di vermiglio la terra dietro di me. Forse ho trafitto solo larve con una spada di legno. Non vedi i fili che mi sono attaccati alle ascelle? Non vedi che sono marionetta? Il meglio non t'ascolta. Non t'ascolta. Polvere, polvere, fuggitiva laggiù, mulinata dal vento. Con la gola dietro alto. L'ultimo muro a secco all'orizzonte. Ah, ah, ah. Per stanchezza dell'oprante, l'opera finisce qui. Ne avrai tante storie da raccontare. Troppo le favole di cavalieri. Ne fai storie e maneggi di dame. Potrei farvi ridere e piangere, darvi maltempo e bel tempo, stupori e spaventi quanti volete, ma come da un odre che perde la forza da me se ne va. Vossia rimane quest'estate ancora. La piazza è vuota senza Vossia. È bello la mattina passare e guardare le pitture del cartellone, dove almeno una volta, anche se per finta, il buono vive e il maganzese muore. Uparo, non ti miri. Quando una cosa finisce, finisce. Prosegui pure nel tuo errore. Se così più ti piace. Illuso di dirigere con le tue mani la musica del tuo destino. E se anche fossero il bene e il male, le tue facce di una medesima erma, non berrò nella tazza che mi forgi. Non come me!
morendo io, muori anche tu. Puparo, un Tenniri! Non l'hai capito? Tu, come me, meschino.